Non fare un passo, resta di sasso. L'ingresso è precluso, si sa, a chi la parola d'ordine non ha. Fatti da parte e lasciami entrare, o quel tuo bel sorriso dovrò cancellare. Ti donerò poi un bel colorito, e a tutti parrai alquanto stordito. Mio Dio, una poetessa, ci sai fare? Sì, sì, ti puoi accomodare, serra i pugni e fai il tuo ingresso. Ti divertirai molto, promesso. Sei pronta? Va bene. Splendido! E ora, come tuo avversario, torreggiai tant'è sicuro. È colui che tutti chiamano il Muro. Edward di Lincoln. Vederti maltrattare un corpo è una delizia. Ti muovi in leggerezza. Colpisci con perizia. Sarei più che lieto di vederti combattere ancora. Torna quando vuoi, ogni giorno, ad ogni ora. Allora, lo stoppo forse. Ma è il fango delle orecchie. Il fango. E invece... ...foglia di cani. Ah! Sei di ritorno? Puoi riprovarci? Va bene. Splendido! E ora, come tuo avversario, è grande esperto di queste contese. È un veloce e letale danese. Bolla di Kent! Ah, sei di ritorno? Vuoi riprovarci? Va bene. Splendido! E ora, come tuo avversario, credo per te sia giunto il momento di affrontare il guerriero con lingua d'argento. Sfidiamoci testa a testa a chi l'ultimo colpo assesta. A presto! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono sorpreso e alquanto scosso da quanto duramente mi hai percosso. Hai dimostrato proprio così d'esser campionessa dei BBB. Ne sono onorata, credo. Porta con te il nostro nome. Rendigli onore e tu sai come. Ricorda che la lotta ti chiama e ti donerà sempre molta fama. Addio! Grazie a tutti. Ciao!